E'r primo figlio. Lo vedi, già diciassettenne, che sul motorino sfreccia strafottente. Te lo ricordi quando lo tenevi tra le dita, e invece che tu, era lui che te stava dalla vita. S'accavallavano gli giorni e notti benedette, con l'occhi chiusi pigliava il latte dalle tette. E'r pediatra chiamavi pe un non nulla, pure se si girava male nella culla. Mo' la sera aspetti che rientra. In capo proprio un tentra, che oramai è grande, e della vita ne deve veder tante. Tu stai là, in silenzio, pronta a intervenire, se gli poi servì. E quando da casa se ne vorrà, no, te leverà l'anima, ma poi vedrai, te la ridà. Pe capì quello che dico, lo devi avere, lo devi stringere a te. Pure in età matura, non devi avere paura, perché l'amore per lui è così forte, da tenere lontana pure a morte. Se Dio va, Mo'er mio fa diciott'anni, e allora sì che cominciano l'affanni, perché i proverbi ci andovinano. Fii piccoli, guai piccoli. Fii grandi, guai grandi. Fii piccoli, guai piccoli, guai piccoli, guai piccoli. Fii piccoli, guai piccoli, guai piccoli, guai piccoli.